Can't stop fighting Dragon Ball Super, it's so exciting Super Saiyan Can't stop trading Dragon Ball Super, you're amazing Super Saiyan Super Saiyan, Super Sai, Super Sai, Super Saiyan Ogni guerriero incontra il suo destino, e questo Goku lo sa Gli dà la mano e sempre lì vicino, e Goku arriva in un tempo senza età Caricandosi nell'inversità, più livelli ancora supererà E soltanto il destino sa dove arriverà Kamehameha, Kamehameha, un'onda di energia si sprigionerà Nobody can match, it's amazing catch L'ho qua adesso Super, Super Saiyan Kamehameha, Super Kameha Questo ruolo passa via la malvagità Solo Goku Goku, farei tutto ciò Dragon Ball Super, Super Saiyan Salve a tutti, bella raga Oggi saremo in un nuovo video di Dragon Ball Oggi parleremo delle serie di Dragon Ball Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT e Dragon Ball Super Goku in Dragon Ball, potenza 100 Goku in Dragon Ball Z, forza 1000 Goku in GT, forza 1000 Un miliardo più un milione Il video finisce così, ciao raga Lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo Ero,ику inoysCT Lo sapevo, lo sapevo Lo sapevo, lo sapevo